la mia poesia ogni volta che lo vorrai accoglierò i tuoi venti ampliando me stessa dal profondo del mio cuore fino a dove riuscirò a condurci fino a dove ogni volta io non crederò mai di riuscire ad arrivare perché è solo così che io potrò far di noi la mia poesia